suggerito da carla pianelli charles baudelaire armonia della sera ecco venire il tempo che vibrando sullo stelo ogni fiore svapora come un incensiere i suoni e i profumi volteggiano nell'aria della sera valser malinconico e languida vertigine ogni fiore svapora come un incensiere il violino freme come un cuore straziato valser malinconico languida vertigine il cielo è triste e bello come un grande altare il violino freme come un cuore straziato un cuore tenero che odia il nulla vasto e nero il cielo è triste e bello come un grande altare il sole annega nel suo sangue che si raccroma un cuore tenero che odia in nulla vasto e nero raccoglie ogni vestigio del luminoso passato il sole s'è annegato nel suo sangue che si raccroma il tuo ricordo in me riluce come uno stensorio con il suo sangue che mi piacerebbe Grazie a tutti.